E ciao a tutti ragazzi, sono una specie di bruco strano, cioè questo qui, questo coso rosso E benvenuti su... oh mio dio che cavolo è sto gioco Intanto abbasso il volume, perchè è troppo Dai ragazzi scherzavo, sono Diablo e benvenuti su Snakeist MLG Edition Ragazzi, chi l'avrebbe mai detto? Un gioco parodia di Slithery O con queste cose molto belle Eh ragazzi, chi l'avrebbe mai aspettato che noi... no scusa Noi diventati questa specie di bruco, ci saremmo avventurati in un mondo pazzo Esatto ragazzi, sono Kitten Eh, Kitten, per favore non mi rubare l'interruzione, comunque c'è anche la skin di Naian Kete e tante altre skin Perché non metti quella di Naian Kete? Perché non voglio Ah, ancora non ce l'hai sbloccata? No, si può sbloccare grazie ai video Ah, allora no Comunque vabbè, io direi di... vabbè, cominciare Guarda, se è un altro... Comunque ragazzi, come se le sono le regole di leader Io se tocchi un altro verme muori Ma se loro toccano a te, allora... eh eh Tu puoi avere i loro punti, diventare il più lungo Se vedete, via, a destra c'è la classifica E adesso guardate che cosa faccio ragazzi Faccio un po' di questo Un crolla, finito No Le banconote Infatti, perché qui i punti sono le banconote Ricominciamo ragazzi Perché abbiamo fatto una cavolata No, non mi sfuggirai Banconote lì No, non riesco a riuscire a... Che schifo Ho sbagliato Ogni volta che muoio mette sempre una musichetta triste E tipo... Oh, che tro... Madonna Questo gioco è pazzo Guarda Guarda lo sfondo È diventato pazzo Piano di... Piano di render Ha fatto lo stato del gioco Fighissimo Oh Che cazzo di prognamento Comunque ragazzi, se vedete qui è facilissimo Devo scrollare tutti Però è un gioco del tutto Fogli Forse di questo gioco ne farò una serie Oh, è fatta Urlarmi nel cervello No Mi hanno preso Avete sentito ragazzi La musichetta della tristezza Basta mettere le musichette tristi Una musichetta felice Madonna Madonna però Qui c'ho tutte le meme più pazze del mondo Meno male che non c'è mai anche F come meme Eh Sono tante, sono tante, sono tante Ma so Ogni volta sento le vibrazioni del telefono Quando prendo i soldi Il telefono è impazzito Il telefono è impazzito Va bene basta con le urla No, è di aspettare le momenze Solti Oh Basta usare Questo gioco E' pazzo E' pazzo Chi te non hai visto Eh ragazzi No Sono morto Ho lasciato un sacco di banconote al posto Allora vado alle impostazioni E i suoni Via Le vibrazioni Ok Però così il gioco E' meno divertente Ragazzi Aspetta Qui si può mettere in pausa il gioco Ah no Si toglie proprio Ah vabbè Quando mi scaricherò Cosa Quando mi scaricherò questo gioco Benissimo E così vedrai Che figo E' un'altra cosa Tantissima idea Cioè rimetto il gioco questo gioco è troppo divertente Ti ho preso Si Vede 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 Hashtag trombetta Che cos'è questo Weg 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 Non ci ho capito nulla No Infatti Lo dicevo che non vi prendevate Una volta che prendo delle bancolate Impazzisce il giorno Non so perché Ve lo sono spengato E' divertente Perché sono divertenti In un mondo divertente La vita reale La vita reale E' divertente E' divertente Vai Vede troll Che sono belle Ma che so quanto Mi ha pensato Che cos'era Quella rama diffusa Così con la testa Se la muoveva Oddio Troppo arcoballone Questo gioco è drogato No Credo che forse Vette un piccolo Solo settimo No Mento inclassificato Mento inclassificato Oh baby E' tripple Oh yeah Guarda Nooo Non si crede E' la cosa più Mi spiga del mondo Sono gigante Sono Immagina Dove sono gli altri giocatori Ehi Brava Sono terzo Sono terzo Yeah Boom yeah E' l'uomo Lo spazio Surprise Mother spazio Oddio Non è proprio una parolaccia Ma Che è una parolaccia Non mi prenderete mai Io sono troppo Una parolaccia Se sarò secondo Sarò il re Disney MLG Edition Pure Slitherio Neme Uuuuh No Sono terzo Ma Sono una delle creature Pure più grosso Dell'inverso Che sono Tipo Un Godzilla Un vermozilla Uuuuh Ma perché Si buttano contro di me Non ho capito Come si avesse bevuto Cocaina A caso Uuuuh Ha sta trombetta infinita Basta No Uuuuh Siamo secondi Siamo secondi Ah come della cocaina Una droga Sono secondo E poi Spacca questa Raffinio E' quello E' quello E' quello che è andato a buttare Contro la mia trappola Sono primo Sono primo Sono primo in classifica Uh guarda Kitten No Sono primo Ma se non vedi almeno Ragazzi Io non morirò mai Sono infinito Allora Allora Ma sono troppo grande Per essere fermato Eh Infatti Sono troppo grosso Ma troppo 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 Oh E' poi Che trappo Furto sono il topo più presso al mondo vieni, non puoi fuggermi e infatti si è buttato con te la trappola vedendo gli altri morire che cosa è? gioco una roba malata poi se sarò morto sono una creatura più merda non mi sembra che non finisco mai non è un drama in realtà forse finirò sono un verme più gigante grosso del mondo come Barry Allen diceva sono l'uomo più veloce al mondo ma che cosa? mi urlate vale no no si ho vinto sì non si può vincere ma non si può vincere Ma basta Troppe urla Devo male che la mia voce è più potente Torna qui verniciatolo Non mi sugirai Sono primo Niente mi ferma Perdenti Nudo Nabi No non mi hai preso Non mi fermerai mai piccoletto Ma perché tutti si buttano contro di me Mi fanno pena Mi fanno pena Mi faccio un giretto da queste parti no, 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 scontino che mi sei credito tu? Come ti spero il mito? ah, io te li ho più come ti spero il mito dei bambini? andiamo no quella stessa di qua, il granto con la dice Sì, vabbè, è come un nuovo gioco. Sì, vabbè, vabbè, vabbè. E vai Sì Aspetta, devi immaginare il banconato Allora adesso devo stare con il banconato Si fa cadere su marciapiede Ah, troppi rumori Ma come, perché uno vuole affrontarli? Non troppo sei Per farlo Per farlo Troppo Troppo Perché Troppo Aiuto Troppo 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 però che cavolo non voglio vedere il stock. Ecco fatto. Allora. Mi manco che mi bello a morire sempre. Come ti? Eh, è tetta! Sono andato bene! E' facile questo gioco, vero? Eh eh eh, sapessi. Ma perché mi metti sempre la pubblicità di TikTok? Vedi, TikTok va di moda. Ma muoio in 5 secondi E' questa la di Viterio Vedete se non trova questa Più a fine non mi dirò mai Inizio la pubblicità Perchè te lo sei scaricato Questo stupido gioco E' bello invece Ma che buono Questa è l'ultima partita Con il Lion Jack Ma il Lion Jack è verosissimo Coming E vai E vai E vai E vai Allora me lo cercherò Iuppi Che bello Sono morto da scemo Ah c'è la pubblicità della Butter Flip Sì sì è questa è questa Oggi l'hai pubblicità Vabbè ragazzi Io direi di concludere qua questo video Perchè è folle E vabbè Vi salutiamo Ci vediamo la prossima volta In un prossimo video Ha uscito il quarto video di Granny Guardatevelo E noi ci vediamo una prossima volta Dal Battlefield di Kitten E dalla musichetta triste E da questo gioco strano Ciao a tutti